Sì, è stato bello, è stato bello Buona Anzuca! Beh no, era mezz'ora che controllavo di lì Tu pensavo fossi già lì Io avevo capito che fossi appena andato lì Cazzo io non avevo visto uno lì, però pensavo fossi tu e allora non gli ho fatto niente No, sono morto Sì, è stato bello Mi bendo Aspetta, tutto questo cambia da Sì, è stato bello Sì, è stato bello Sì, è stato bello che spara